Il Monza, Armando Anastasio, Davide Bettella, Samuele Pirindelli, Warren Monto, Luca Caldirola, Gianluca Caprari, Andrea Carboni, Franco Carboni, Valentin Carboni, l'imperatore Carlos Augusto, il fante Patrick Giurria, Leonardo Colombo, Andrea Colpani, Marco D'Alessandro, Davide Gio, l'uomo tigre, Michi Di Gregorio, Roberto Cagliardini, Armando Ito, Eugenio Mamanna, Jose Macin, Pablo Mari, Mirko Maric, Andrea Mazza, Dani Mota, Pedro Pereira, Andrea Bebagna, Mario Sampirisi, Alessandro Sorrentino, Mattia Palotti, il capitano Matteo Pessina, il mister Raffaele Balladino, Porta Pagai, chi ci crede, vince!